A me, la storia di una delle mie pazzie. Da molto tempo mi vantavo di possedere tutti i paesaggi possibili e trovavo risibili le celebrità della pittura e della poesia moderna. Mi piacevano i dipinti idioti, sopra porte, addobbi, tele di saltimbanchi, insegne di negozi, miniature popolari, la letteratura fuori moda, il latino di chiesa, i libri erotici senza ortografia, romanzi delle bisnonne, racconti di fate, libretti per bambini, vecchie opere, ritornelli, insulsi, ritmi ingenui. Sognavo crociate, viaggi di scoperte di cui non è rimasta testimonianza, repubbliche senza storia, guerre di religione represse, rivoluzioni di costume, spostamenti di razze e continenti. Credevo a tutti gli incantesimi. Inventai il colore delle vocali. A, nera. E, bianca. I, rossa. O, blu. U, verde. Regolai la forma e il movimento di ogni consonante e con ritmi istintivi mi lusingai di inventare una lingua poetica accessibile, un giorno o l'altro, a tutti i sensi. Scrivevo silenzi, notti. Annotavo l'inesprimibile. Fessavo vertigini. Una scrittura vecchia, obsoleta, ancora disturbava la mia alchimia del verbo. Mi abituai alla pura allucinazione. Vedevo una moschea al posto di un'officina, una scuola di tamburine addestrata dagli angeli, calessi per le vie del cielo, un salotto in fondo al lago. Poi spiegai i miei sofismi magici con l'allucinazione delle parole. Finì col trovare sacro il disordine del mio spirito. Oziavo in preda a una febbre erosiva. Invidiavo la beatitudine delle bestie, i bruchi che rappresentano l'innocenza del limbo, le talpe, il sonno della virginità. E intanto il mio carattere si mespriva. Dicevo addio al mondo con delle specie di romanze. Ma mai i deserti frotteti riarsi, le botteghe stinte, le bevande tiepide. Mi trascinavo nei vicoli fetidi e, a occhi chiusi, mi offrivo il sole. Dio di fuoco. Generale, se rimane un vecchio cannone sui tuoi spalti in rovina, bombardaci con palle di sterco secco negli specchi di splendidi negozi dentro i salotti eleganti. Fa mangiare la sua polvere alla città. Ossi dalle grondaie, colmo i salottini di cipri e di rubino. Oh, il moscerino ubriaco nel pisciatoio della locanda, innamorato della borrana e dissolto da un raggio. E' ritrovata. Che? L'eternità. E' il mare che si fonde con il sole. Divenne quindi un'opera favolosa. Vidi che tutti gli esseri posseggono una fatalità nel loro destino che può condurli alla felicità. Ma l'azione non è la vita. E' solo un modo di sprecare una forza, di snervarsi a vuoto. La morale poi è la fiacchezza del cervello. Ad ogni essere mi sembravano dovute altre vite, non una sola. Quel signore non sa quel che fa, è un angelo. Questa famiglia è una covata di cani. Davanti a più uomini parlai come interpretassi un momento di una delle loro vite alternative. Fu così che amai un porco. Non dimentico nessuno dei sofismi, della pazzia, della pazzia che ti chiudono dentro. La mia salute fu in pericolo. Cadevo in sonni di più giorni e una volta alzato continuavo i sogni più tristi. Ero maturo per il trapasso. La mia debolezza mi guidava ai confini del mondo, dove si trova la patria delle ombre, dei turbini. Dovetti viaggiare, sviare gli incantesimi. Sul mare che amavo, sul mare fautore della mia catarsi, vedevo inalzarsi la croce consolatrice. La felicità era il mio tarlo. La felicità. Il suo dente dolce e mortale affondava in me al canto del gallo ad batutinum al Christus venit nelle città più buie.